Vorrei essere di destra così di tanto in tanto Mangiare sta minestra, pensare a me soltanto Vorrei essere di destra perché panalizzando A volar dalla finestra non ti fanno mica santo E non sentirmi in colpa se il mondo va puttane In fondo sai la polpa e cane mangia cane E non sentirmi in colpa se in nome del dio pana Mi tuffo nella torba per quello che rimana Vorrei essere fascista che dico dannunziano Rapato e maschilista e fanculo se pacchiano Vorrei essere fascista e piloto il mio divano Da buon interventista senza arte nebi plano E quando gira storto va bene son ripieghi Ma un poco mi conforto se do la colpa ai negri E quando gira storto è inutile che neghi La vera ragione ho torto in fondo te ne freghi Vorrei essere credente, familista e da morale E poi subito innocente fuori dal confessionale Vorrei essere credente per il tarlo di peccare Che tanto come niente me lo posso perdonare Gesù Cristo sia lodato Lui che è morto sulla croce Per salvarci dal peccato e dal padre suo feroce Gesù Cristo sia lodato se col nuovo portavoce Basta un tweet e sei salvato Clicca solo che ti piace Vorrei essere liberista, paladino del mercato Pussa via dalla mia vista, statalista scioperato Vorrei essere liberista certo, ben remunerato Da badante o da barista non ci pago l'avvocato Soffia soffia l'azionista e il pallone si è gonfiato Tra l'allero entra l'assista, tra l'allero ed è scoppiato Ma da fine economista me ne impippo sottopato E son già primo nella lista per i piccoli di stato Ed eccomi di destra, non darmi più del gonzo Abbasso l'aria mesta da intellettuale bonzo Ed eccomi di destra, la faccia già di bronzo Cominci la mia festa e viva, sono stronzo